Il Dottor Fla Poi io quasi quasi mi metto a fumare ma che ne frega Commissario, commissario è morto E' un vecchio maiale Sono un vecchio Allo? Allo Mr. King Mi congratulo con lei per quella parte da stronzo che le hanno fatto fare dentro al film Complimenti, complimenti Speriamo che possa fare anche di più, anche continuare perché ci diverte molto Quante volte vi ho detto che non mi dovete disturbare mentre sto lavorando Non mi dovete rompere con queste cazzate Io ho cose molto più serie da fare Capito? Che sia la prima e l'ultima volta Arrivederci Capito? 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 Sì capo Cosa è successo? Sì, avevo intuito qualcosa ma non pensavo che si sarebbe mai arrivato a questo punto Il discredito è calato sulla mia famiglia Io ho creato il problema, io lo risolverò Non rimarrà nuovamente deluso Parola d'onore Maledizione Chi lo avrebbe mai detto? Ma quando è che la situazione è cominciata a sfuggirmi di mano? Cazzo per risolvere questo problema Ma ci vorrà l'arma più potente che il mio arsenale mette a disposizione Un'arma che non può fallire Ma, purtroppo, da sola non sarà sufficiente Dovrò far ricorso a tutta la mia astuzia A tutto il mio ingegno A tutta la mia esperienza Io ne ho molta, sicuramente più di lui Visto che io sono suo padre C'era una volta? Dopo la canzone banale Abbiamo proprio voluto esagerare Di certo non poteva mancare L'ennesima cazzata spaziale Ma chi ha scoperto cosa? Non ti seguo, mi stai mettendo paura Guarda, non c'è tempo Fidati, non c'è tempo Mamma, mamma, mamma Ecco il film FILL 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 FILL!